oggi più che una gara è una manifestazione per radunare i ciclisti della provincia di Verona. Oggi non ci mettiamo in gara, pedaliamo insieme per questa grande e terza edizione di Bike for Life. L'iniziativa è a scopo benefico, pertanto la nostra gara sarà radunare più gente possibile per raggiungere l'obiettivo di poi poter aiutare delle associazioni e installare all'interno di questa struttura un defibrillatore a servizio poi di tutta la cittadinanza. Ecco, parliamo un po' invece di questa struttura, cos'è? No, questa è una struttura, è un forte austriaco costruito nel 1860, intitolato alla principessa, alla figlia dell'imperatore Giuseppe, appunto Gisella. Questa è la struttura che è stata costruita in difesa della cinta muraria di Verona, è stata abitata dai militari austriaci, mai utilizzata in combattimento, è una struttura prettamente difensiva. Oggi è passata dal demanio al comune, e il comune con questa grande iniziativa ha voluto condividere questa struttura tra associazioni, le associazioni che adesso la stanno abitando, la stanno valorizzando e utilizzando a servizio della cittadinanza, anziché lasciarla chiusa e in degrado come è successo purtroppo alcuni anni fa. Oggi rivive grazie a questo accordo che è stato fatto, un patto di sussidiarietà tra Comune di Verona e associazioni del territorio.
Presidente Commissione Sport, e Marco Bontempo. Il Comune di Verona è a fianco di questa iniziativa. Sì, oggi è una bella giornata sportiva, il Comune di Verona, la quarta circoscrizione, è sempre presente sia per dare spazio a queste manifestazioni sportive, ma anche perché hanno questa finalità sociale, quindi sono sempre ben viste, ben volute, e si spera che anche nel proseguo si possano ripetere con il successo e con la finalità che hanno ottenuto oggi. Siamo qui all'Agriturismo Santa Lucia a metà tappa, come vedi ragazzi stanchi ma tutti contenti della giornata? Ragazzi stanchi, contenti, un po' bagnati da qualche goccia di pioggia, però dai, andiamo avanti. Ivan Marchini, allora com'è andata questa girata? Bene, tutto bene, bello, un bel giro organizzato bene, bei passaggini, tranquillo, una giornata divertente, in compagnia molto bella. Qua non c'era agonismo. No, zero agonismo, e a volte serve e va molto bene perché si riesce a fare amicizia con altre persone. Bella giornata, tranquilla, proprio bella. Un po' più di sole si voleva, però lo stesso. Una bella giornata di divertimento in compagnia con il mio gruppo, l'Olimpica d'Ossobuono, una dozzina di partecipanti da parte nostra, su e giù per le colline moreniche, ci siamo divertiti parecchio. E la differenza è che quando si attacca il numero dietro non si guarda in faccia a nessuno. Qua invece ci si guarda, si parla, si scherza, si gioca, si ride e ci si diverte. Infatti oggi eravamo solo in due donne, abbiamo dovuto un attimo spingere, bello, no? Ma è una bella manifestazione, divertente, da stare in compagnia. 72, ho guardato adesso il contachilometri, erano 72 chilometri. La parte più difficile? La finale contro vento e poi hanno iniziato a tirare un po' tutti quanti, perciò è stata un po' più duretta, però ci stiamo, dai, noi donne eravamo agguerrite, wow, scherzo. Benissimo, bel percorso, organizzato bene, bello. È importante poi arrivare tutti un piatto di pasta. Esatto. Complimenti per l'organizzazione perché siete stati bravi. Andrea Albana, allora per te com'è stata oggi? Bel giro, bello misto, strada, asfalto, anche qualche bella salitina, specialmente i ristori organizzati bene, colombe a volontà, grazie all'organizzazione. Ecco un giudizio sull'organizzazione. 8. Bravi. Cosa mancava? No, non posso dare 10 perché insomma la perfezione è difficile, però insomma bravi tutti, complimenti. È già il secondo anno che veniamo da Mantova e ringraziamo tutta la vostra organizzazione perché siete bravi, ben volentieri. Ok, salve a tutti, è uscito anche il sole oggi, dopo una giornata che sembrava nuvolosa, un bel flusso di gente, hanno partecipato a questa manifestazione che per il terzo anno consecutivo parte qui dal Forte Gela, grazie anche all'aiuto del Comune di Verona che qui è rappresentato dall'assessore al decentramento Marco Padovani. Sicuramente motivo di soddisfazione per l'amministrazione comunale, una terza edizione importante, altrettanto importante come sono state anche le precedenti, e devo dire che questo veramente è un sodalizio importante che l'amministrazione vuole fare con l'Associazione Italiana Cultura e Sport innanzitutto, ma con tutte le associazioni che vi partecipano, e voglio ricordare Mountain Bike Golosine, altra associazione storica molto importante della zona, ma voglio ricordare anche il gruppo Artiglieri di Santa Lucia che oggi sono a disposizione, tutti coloro i quali collaborano per far sì che questo compendio storico importantissimo austriaco diventi sempre e acquisisca sempre quelle possibilità da offrire alla cittadinanza, e devo dire che questo lo fate in maniera egregia attraverso anche edizioni sportive di questo tipo. Quindi grazie da parte dell'amministrazione comunale, grazie da parte del sindaco Federico Sbuorina per quello che fate, ma sono sicuro per quello che faremo ancora in futuro. Certamente Assessore, e noi non smetteremo mai di ringraziare il Comune di Verona perché noi principalmente abbiamo avuto questo grande aiuto e che ci permette ogni anno di andare avanti. Abbiamo anche qui il rappresentante della quarta circoscrizione del Galletta, Cristian Galletta. No, per noi è sempre un piacere partecipare a queste giornate sportive perché anche in queste giornate amatoriali si vedono i veri valori e soprattutto per i ciclisti il valore oggi del sacrificio e della passione che ci mettono per questa attività sportiva, dopo per finalità sociali, quindi complimenti agli organizzatori e la quarta circoscrizione è presente l'anno scorso, quest'anno e anche per il futuro.